Buonasera a tutti, ben ritrovati in questo spazio in compagnia delle Sibille, lunedì 13 giugno, quindi come va? Abbiamo ricominciato le dirette della settimana, vi ricordo a proposito gli appuntamenti, il lunedì e il venerdì alle 21:15 con la sottoscritta, quindi lunedì, venerdì 21:15 su questi canali da cui trasmetto, e il mercoledì alle 18 sul canale YouTube del Marietto Veneziano, ma anche su questi altri canali con il Marietto Veneziano. Quindi durante la settimana avete ben 3 appuntamenti per ottenere o comunque partecipare alle nostre dirette e avere la possibilità di una risposta gratuita. Vi ricordo che siamo professionisti e lavoriamo per appuntamento con consulti privati professionali di 45 minuti al costo di 20 euro, ovviamente su prenotazione. Detto questo, vi ricordo che da molti anni ormai c'è il sito www.ilcapitano.altervista.org, il sito è online dal 2015, è il sito di radionica e radiestesia che ha divulgato gratuitamente una quantità smisurata, direi, di quadranti radiestesici, ma anche di circuiti radionici. Vedete in sovraimpressione alcuni degli ultimi lavori del Marietto Veneziano, sono tutti improntati su una matrice esoterico-cabalistica. Ovviamente le spiegazioni verranno poi rilasciate nei prossimi giorni nei nostri canali YouTube, faremo qualche video apposta, intanto potete già scaricarvi gratuitamente dal nostro sito, nelle varie sezioni infatti è disponibile moltissimo materiale raccolto in dispense in formato PDF, all'interno delle quali oltre al circuito o ai circuiti trovate qualche breve spiegazione, ma come dico sempre, per i ricercatori e per gli studiosi, per gli appassionati della materia, che non si scoraggiano di fronte a poche informazioni, quelle insomma che vengono appunto distribuite all'interno dei PDF, rimandiamo appunto ai nostri canali YouTube, alle nostre playlist ordinate per argomento, all'interno dei quali e delle quali insomma troverete le spiegazioni anche dei circuiti che a suo tempo abbiamo già rilasciato per tutti. Dunque vi ricordo cos'è la radionica. Per molti che non conoscono questa disciplina, la radionica è qualcosa probabilmente di nuovo. In realtà si tratta di qualcosa che è, come dire, intanto una disciplina molto antica, non è una cosa nuova, in quanto la saggezza legata alle onde di forma, all'emanazione che gli oggetti intorno a noi, ma anche alcune forme geometriche, alcuni simboli irradiano verso tutto l'ambiente circostante e quindi utilizzati, applicati all'interno di grafici, circuiti emettitori, riescono a influenzare i testimoni su cui si va a operare. Ecco, questa disciplina lavora su quello che sono le informatizzazioni. Quindi quando si deve lavorare su qualcuno presente o a distanza attraverso il suo testimone, che può essere per esempio un biglietto con scritto i suoi dati anagrafici, oppure una fotografia o parti biologiche come pezzi di piccole ciocchette di capelli o i capelli delle spazzole, che lì i testimoni non mancano. Dunque, attraverso questi testimoni, quindi raffigurazioni che possono essere virtuali, biologiche, grafiche della persona, si possono convogliare e indirizzare delle onde di forma per influenzare i corpi sottili della persona, quindi i campi energetici, e per ricaduta ottenere dei benefici, dei risultati poi nel piano materiale, quindi su quello che è il mondo dove noi viviamo e dove noi ci muoviamo, sperimentiamo emozioni, esperienze e così via. Quindi la radionica si propone per il tramite delle onde di forma di influenzare e modificare, correggere dove possibile la realtà delle persone. Ovviamente ogni circuito è preposto per raggiungere specifici risultati e come dire, influenzare in modo mirato determinate circostanze o persone. Tra l'altro
ci occupiamo anche di realizzare circuiti su commissione, quindi si valutano le situazioni su cui è necessario intervenire e possiamo estrapolare quindi quelle che sono le configurazioni geometriche, le frequenze più opportune. Dunque, oggi mi sono dilungata un po' di più sulla radionica, cerco sempre durante le dirette, di dirvi qualcosina su quello che sono le nostre attività o i nostri servizi, che tra l'altro trovate nella sezione shop, sempre del sito www.ilcapitano.intervista.org, così da farci conoscere, da far conoscere quali sono i potenziali di quello che può essere un lavoro, un percorso fatto con noi. Non si tratta dunque solo di letture di sibille, che fermo restando faccio sempre con estremo piacere anche in privato, ma i nostri servizi si estendono anche a radionica, radiestesia, ermetismo in generale, e quindi anche tutte quelle che sono le sottodiscipline della nostra tradizione cabalistica. Come vedete in sovraimpressione, questo è il nostro talismano, è il nostro cavallo di battaglia. In questo abbiamo messo tutto il massimo e il meglio di quello di cui eravamo capaci, almeno per dare una copertura di protezione, difesa, e perfino un lavoro sulle energie sottili, in modo che siate sempre equilibrati, carichi di energie, protetti da pericoli visibili e invisibili. E c'è anche un piccolo talismano di Giove, e dunque insomma è anche un propiziatorio, diciamo così, questo ciondolo. Trovate ovviamente tutte le specifiche nella sezione shop, insieme a quelle che sono le altre cose di cui ci occupiamo. Tra l'altro, sempre parte della nostra tradizione sono anche i sigilli salomonici, e non solo, anche i sigilli di Mosè, che sono addirittura più antichi, e ci occupiamo anche di ritualistica. Quindi se avete delle problematiche, dei blocchi, delle incertezze, se la vostra vita stagna, intanto con un consulto professionale potremmo risalire a quelle che sono le cause di questi blocchi, le maggiori difficoltà, sia tramite le sibille, tramite la radiestesia, quindi un'indagine mirata su quelli che possono essere le cause e le origini dei blocchi, ma anche attraverso l'astrologia, che è sempre parte di queste straordinarie discipline di cui ci occupiamo. In questo modo andremo a capire quali sono e da cosa hanno origine i blocchi, probabilmente anche per questioni karmiche o per qualche configurazione planetaria difficile, e andare a lavorare in modo mirato per trascendere, superare vecchi blocchi, vecchie difficoltà. Quindi sempre consigliamo un consulto professionale proprio per fare un quadro preciso della situazione e vedere come e dove intervenire. È chiaro che i consulti possono essere anche semplicemente consulti, quindi semplici occasioni per ottenere delle risposte, delle informazioni. Ricordo inoltre che siamo disponibili per percorsi di formazione, percorsi anche di superamento tramite programmazione del subconscio, tramite lavoro sul sé, e quindi tutta la parte che nella nostra tradizione è la parte di correzione, di rettifica, che si parte o si basa sul lavoro sul sé. Quindi ci possiamo veramente applicare a pieno raggio per dare un miglioramento, qualcosa di positivo nella vostra vita. Chiaro che se cercate qualcosa senza sforzo, o se volete il rimedio miracoloso che schioccando le dita con un minimo sforzo, zero impegno, ottenete chissà che risultato, beh, purtroppo non facciamo per voi. È necessario invece lavorare anche insieme per ottenere il migliore dei risultati, dove di qua facciamo una parte elaborata e mirata per correggere quelle che possono essere appunto le interferenze, i blocchi e le difficoltà, magari propiziare, spingere in modo positivo, ma di là voi dovete fare un lavoro su voi stessi. Se non siete capaci da soli, siamo comunque sempre disponibili, ovviamente con un percorso mirato dove vi accompagniamo nel modo migliore, insomma, a farvi raggiungere i vostri risultati. Bene, vi ho detto molte cose, oggi ho dato una maggiore evidenza ad alcune delle cose di cui ci occupiamo,
in altre occasioni ho parlato di altro, quindi sicuramente non vi mancherà l'occasione di vedere anche altre dirette, oppure molte delle pillole che abbiamo condiviso sui nostri canali YouTube o anche sul nostro gruppo Facebook, che ricordo chiamarsi Radionica, Radiestesia, Tarologia ed Ermetismo. Se siete interessati a queste discipline, chiedete pure di iscrivervi, trovate moltissimo materiale di condivisione, link ai video e molto altro, quindi se vi piacciono tutte queste discipline, questo gruppo non può mancare nell'elenco dei gruppi migliaia di gruppi a cui siete iscritti, mi raccomando. Bene, direi di cominciare a dare delle risposte. Vi ricordo... Scusate il nome per questa bella domanda, però manca la data di nascita. Benissimo, allora dalla regia mi ricordano di darvi alcune indicazioni su come formulare la domanda. È importante per noi, per le frequenze e per individuare la scia energetica più giusta, che mettiate sempre nella domanda il vostro nome, che magari compare già nell'account o nel nome dell'utente, però indicatelo lo stesso, perché a volte i nomi possono essere di fantasia, quindi il vostro nome di battesimo, la data di nascita. Se la domanda riguarda un'altra persona, dovete mettermi anche il nome e la data di nascita della persona interessata all'interno della domanda, quindi la questione che vi sta a cuore. La domanda deve essere formulata in un modo preciso. In effetti, per esempio, qua la domanda è stata formulata in modo preciso, ma mancano le date. Il nome c'è, ci aspettiamo che Mara si chiami veramente Mara, ma mancano le date, quindi in attesa, Mara, che tu integri queste informazioni nel frattempo, rispondo a un'altra domanda. Mi raccomando, Mara, nomi e date di nascita. Rispondiamo, ecco, a Milena 29 ottobre del 71. Il 16 giugno ho un concorso nella Camera di Commercio di Firenze, riesco a passarlo? Grazie. Bene, questa è una domanda formulata benissimo, non bene, benissimo, quindi c'è un'indicazione di tempo, c'è l'ambito preciso e mirato della domanda, il nome e la data. Mi raccomando, ve lo dico perché così non perdete l'opportunità di ottenere una risposta per carenza di informazioni. Bene, allora rispondiamo a Milena. 29 ottobre 71 per il suo concorso del 16 giugno presso la Camera di Commercio, un concorso per la Camera di Commercio di Firenze. Vediamo come va questo concorso per Milena. Ok. Allora, il taglio dà alcune indicazioni. Intanto la cosa è una cosa importante, l'avvio di un percorso che può generare una svolta o un proseguo per il futuro, quindi c'è qualcosa di importante che si muove, ma c'è anche un po' di tormento per questa cosa. Forse c'è molta aspettativa o c'è la sensazione che le cose un po' sfuggano, ci sono dei ritardi, quindi adesso andiamo a vedere comunque, o magari ci sono stati per esempio degli spostamenti sulla data di avvio di questo concorso, però vediamo un pochino. Vi ricordo sempre che il taglio dà alcune indicazioni, ma che lo sviluppo viene poi descritto dalla stesa. Allora, prima linea, quindi gli eventi già accaduti, che sono già occorsi riguardo la domanda di Milena: dottore, viaggio, morte, bambino, denaro, quindi la necessità anche tramite qualche aiuto o un impegno particolare di cambiare completamente. Quindi è chiaro che quello che muove Milena è il desiderio di chiudere e trasformare la sua vita e evidentemente anche quello che è il suo impegno sul piano professionale. Quindi
c'è, come dire, molta dedizione a questa cosa, un grande impegno. Bambino denaro comunque, indica quelli che possono essere i progetti solidi che intende costruire e anche, qualcosa su cui conta a partire dalla propria esperienza, da quello che già ha acquisito. Quindi c'è sicuramente il desiderio di muoversi in qualche direzione nuova, ma sempre mantenendo e potendo attingere al bagaglio di conoscenza e di esperienze che ha già accumulato. Al presente e quindi rispetto il presente della domanda, quindi ormai mancano pochissimi giorni, oggi è il 13, si tratta di ormai 3 giorni, forse meno, per il momento del concorso, quindi c'è la possibilità che a questo concorso partecipi anche qualche persona che conosci, quindi riunione amica dall'idea insomma di un qualcosa che si ripete, di un incontro che, si riverifica o magari un ripetere, o questa prova, magari non proprio questo concorso, però c'è un qualcosa di questo tipo. C'è però, ehm, un po' di apprensione, forse qualcuna delle persone che conosci ti ha detto un qualcosa, ti ha un po', disturbato o temi, a volte potrebbe anche essere, sai, dispiacere domestico, qualche timore di non sentirti all'altezza, di non essere, magari sufficientemente preparata o che proprio possano emergere delle cose, per cui tu, possa non essere scelta, però in questo momento sembrano essere più dei timori che altro. Come vedi, conversazione Imeneo allegrezza al cuore, descrive una buona prestazione, descrive un momento buono dove sicuramente sarai in grado, in condizione di dimostrare le tue capacità, di fare una buona impressione, quindi c'è, un sollievo anche, forse proprio a fronte di quello che ti aspetti, in questo momento o ti prospetti non troppo positivamente ora. Comunque di per sé, le carte del prossimo futuro e anche di quello che viene dopo, sono veramente positive, sembra proprio che le cose andranno bene. Le sollevo perché si vedano meglio. Costanzo Maggiori Preziosi casa, quindi, se l'esame è fatto, cioè se il concorso è fatto in più step, si supera la prima fase e c'è la possibilità insomma di passare alla seconda. Quindi ci sono delle prospettive veramente positive a fronte di questo concorso del 16 giugno. O come ho detto farai buona impressione, come ho detto otterrai i riconoscimenti di quello che farai al momento del concorso e c'è quindi un qualcosa che si consolida. C'è una situazione, però ovviamente l'esito ci chiarisce o descrive qualche altro aspetto, quindi sicuramente c'è soddisfazione, ci sarà qualche motivo per sentirti finalmente, anche riconosciuta, anche, ehm, molto ottimista per quello che è il futuro. C'è però una situazione, la carta della nemica purtroppo descrive l'interferenza di qualcuno o qualcosa. Quindi da parte tua, c'è il massimo dei risultati. Tu più di quello che farai, in questo esame, non c'è, nel senso meglio di quelle carte che sono venute non ci sono, cioè secondo me, la stesa è veramente ottima. L'unica cosa con questa carta della nemica è come se qualcuno, in qualche modo giocasse, in modo contrario o comunque, interferisse in modo pesante su quello che ti spetta di diritto. Quindi è chiaro che, la situazione comunque in qualche modo volgerà positivamente, dandoti aspettativa per il futuro, mettiamo una graduatoria, mettiamo che sia possibile comunque avvicinarsi moltissimo al numero di posti, per cui si fa questo concorso, quindi nei posti più vicini a quelli disponibili, però con questa nemica la mia sensazione è che qualcuno faccia qualche barbatrucco, passando avanti con qualche pretesto qualcuno al tuo posto. Quindi
c'è qualche cosa di irregolare che verrà fatto, però la sensazione, cioè lo faranno nel modo meno evidente e quindi comunque ci sono delle ottime prospettive, per te lo stesso, okay? Benissimo, passiamo alla prossima domanda, vediamo un po' di grazie Milena che mi fa un complimento, grazie di cuore, ovviamente sempre piacevole. Vediamo un pochettino di rispondere. Noi, ma speriamo bene, okay. Allora, rispondo a Cristina però, anche tu non hai messo allora, Cris, visto che la prima volta sicuramente non sapevi che ho necessità non tanto del segno zodiacale, a cui più o meno arrivo anche da sola, ma delle date di nascita. Questo perché Giovanni dell'Acquario, chissà quanti ce ne sono, e Chris del Capricorno anche lì. Quindi mi raccomando, per darmi un imprinting energetico, quindi una scia a cui agganciarmi per non inventarmi chissà che risposta o parlare di chissà chi invece che delle persone interessate nella domanda, ho bisogno che mi mettiate le date. Allora, se sei ancora collegata, se hai resistito alle mie chiacchiere, io dico sempre i pipponi della Hilde, bene, allora integra la domanda, così come avevo chiesto anche a Mara di fare, ma vedo che non l'ha fatto. Quindi, ah no, Mara l'ha fatto, perfetto. Allora Mara, intanto rispondo a te che hai aggiunto le date. Chris, risponderei volentieri anche a te, visto che sei nuova del canale, mi fa piacere farti appunto questa accoglienza e darti questo benvenuto, però mi devi mettere le date. Se sei lì, fallo. Intanto rispondo a Mara che aveva chiesto sulla situazione di questa amicizia con Arianna. Vado comunque a leggere la domanda che aveva messo. Vorrei capire se l'amicizia fra me e Arianna finirà. In questo periodo ci stiamo stufando entrambe perché anche chiarendo le cose rimangono incomprensioni. Ok, quindi mettiamo le date. Mara 31 agosto 76, Arianna 21 aprile del 74, vediamo insomma questa amicizia che destino avrà e che piega prende per il prossimo futuro. Intanto ricordo a tutti gli utenti di Facebook, perché ho visto proprio adesso che si è aggiunto un commento, che devono autorizzare StreamYard alla pubblicazione dei loro commenti. Come si fa? È semplice. Prima della diretta, cioè quindi prima del post dove compare che stiamo trasmettendo in diretta, c'è un link www.streamyard.com /Facebook. Basta cliccare questo link, si apre un'altra pagina. In questa pagina c'è una barra azzurra su cui viene chiesta conferma. Si dà conferma e basta. Non sarà mai più necessario nelle successive dirette autorizzare StreamYard e quindi sarò in grado e in condizione di leggere di chi si tratta. Guardate qua, non si vede niente, quindi io non sono in grado di rispondere. Ho necessità che autorizziate Facebook e così potrete ottenere la vostra risposta. Mi raccomando, perché io non trasmetto direttamente da Facebook, ma trasmetto su Facebook, scusate, per il tramite di StreamYard, quindi preciso per questo motivo che dovete autorizzare. Con YouTube non è necessario, si vede che collaborano meglio. Con Facebook sì, quindi vi chiedo questo piccolo sforzo a fronte di una risposta gratuita. Mi raccomando anche di sostenere il mio canale. Bene, allora riprendo da Mara, scusate. Vediamo Mara. 31 agosto del 76, Arianna, 21 aprile del 74, vediamo questa amicizia. Beh, il taglio non è che faccia proprio impazzire,
Mi sembra che si commenti abbastanza da solo, però andiamo anche a vedere se c'è qualche progresso, come la situazione, come si svilupperà. Qui sai, il taglio la dice lunga sul fatto che c'è anche un po' di opportunismo che ha in qualche menzogne o approfittarsi e anche cose magari non dette, che ovviamente stanno creando una frattura che potrebbe anche non sanarsi, però vediamo un po'. Ma allora Mara, intanto Mara mi dici se ci sei, sei collegata in questo momento, mi dai una conferma di essere presente così che interagiamo. A me piace molto quando siete presenti, ovviamente per non fare il monologo, e mi piace molto quando mi scrivete, quindi quando interloquiamo, quando interagiamo insieme, perché ovviamente la cosa vi riguarda in prima persona e in alcuni passaggi, vedendo delle figure, potrebbe essere opportuno chiarire o comprendere se avete capito di chi stanno parlando le sibille. Quindi, Mara, ci sei, Mara? So che a volte le connessioni richiedono un po' di tempo, ho visto che aveva integrato con. Allora, c'è ancora un utente Facebook che mi chiede: "Ciao, appare il mio commento?" Beh, appare un commento con Facebook user, questo è quello che si vede. Quindi ho bisogno proprio che autorizziate StreamYard. Poi magari uscite e rientrate da Facebook, non lo so, in teoria non serve, ma ok, Mara c'è, mi dice di sì, perfetto Mara, allora partiamo. E concentrati, qui c'è stata una serie di discussioni, intanto morte e deliranti. Possono voler dire più cose, ma l'indicazione principale è che sia proprio un po' concluso il ciclo. Io non so quanto, per quanti anni, per quanto tempo siate stati amiche, scusami, però si è un po' giunti a un dunque. Forse perché avete fatto il vostro corso, quello che dovevate darvi è stato dato, ma potrebbe anche essere i deliranti un'interferenza o comunque pettegolezzi, incomprensioni che basate sul nulla, cioè cose che siccome uno dice, poi se le rimangia e poi cambia di nuovo idea, poi magari ascolta una campana, poi ne ascolta un'altra. Qui c'è molta confusione che si è venuta a creare e che ha creato un allontanamento fra voi. Quindi è come se purtroppo abbiate cominciato a sentirvi sempre più distanti, magari anche a interessarvi di cose diverse che non vengono viste bene dall'una o dall'altra. Quindi diciamo che c'è un distanziamento che è avvenuto, ma che parte da una confusione che può anche essere stata in qualche modo creata. Quindi qua si vedono i tentativi di mettere a posto la cosa, però bisogna vedere se c'è veramente la volontà di recuperare questa amicizia. Magari per te è così, magari sei disposta a passare sopra le cose, ad averne comprensione e a lasciare andare, ma potrebbe essere che l'altra cerchi soltanto un pretesto per rompere. Comunque vediamo il momento presente. Amica, leggerezza, sacerdote, vecchia signora. Allora, qui ti devo dire che si vede ancora qualcosa. Ok, Arianna se la prende con te per cose di cui non hai colpa. Ok, sì, ma c'è qualcosa però, perché quando compare il sacerdote, la maggior parte delle volte
può riferirsi a una figura maschile, un uomo molto grande, magari in età quasi da pensione, potrebbe essere un padre, potrebbe essere, qualcuno titolato a esprimere il proprio parere o a dare consigli, a guidare, però a volte un altro dei significati, visto che c'è anche vicino una vecchia signora, quindi magari sono anche i genitori, potrebbero essere padre e madre, però a volte può indicare che c'è qualcuno che, pensando di dire la verità, giudica. E c'è un'altra cosa pure, perché amica leggerezza può indicare che, insomma c'è un po' di volubilità o qualcosa viene preso troppo alla leggera o qualche cosa banale viene usata come pretesto per giudicare. Quindi diciamo che potrebbe anche esserci però, attenzione, lo zampino di qualcuno, nel senso che forse, è vero, tu hai scritto molto bene il fatto che, cose di cui tu non hai colpa, però qualcuno qualche colpa ce l'ha e potrebbe magari nascondersi dietro le tue spalle. Quindi diciamo che, potrebbe esserci qualche altra amicizia che sta in qualche modo combinando delle cose, non necessariamente apposta, ma che possono, avere indirizzato male il giudizio su di te, okay, o comunque, c'è qualcosa qui, qualcosa che o è stato preso alla leggera o è stato ingigantito pur essendo una cosa trascurabile. Quindi attenzione però perché sembra legato a qualche altra figura. Ora, non ci vedo cattiveria però intanto c'è un prendere posizione, un diventare freddi, un additare l'altro. Allora, nel prossimo periodo, qui non so se l'amica tua è sposata, se c'è qualcosa, per cui c'entra un uomo. Mhmm, Questa rivalità o quest'antagonismo che si è creato, a partire anche da prese di posizione come fossero dei principi, no, per principio io sembra comunque che in questo meccanismo sia coinvolto o il marito dell'amica tua o comunque una figura che, magari per certi versi pensando di dare una mano, in realtà mette più zizzania, cioè c'è la possibilità che questo ingrandisca la vostra le vostre incomprensioni, quindi le vostre prese di posizione. È come se, qui entra in gioco l'orgoglio, l'ego, okay? Allora, sai, in realtà poi ci sarà secondo me ci sarà un gran casino, non anche se adesso si cerca in qualche modo, ehm, le carte qui per la chiusura, sai, allegria militare, quindi ci sono anche delle cose, che magari lei farà senza coinvolgerti o lasciando o tagliandoti fuori, quindi c'è qualcosa che non è bello, tu vivrai proprio come un tradimento, quindi non vedo oppure addirittura ci sarà qualche situazione, che diventerà a causa di una discussione furibonda, cioè tutto il chiarirsi adesso, è pressoché inutile, perché comunque è una decisione che vediamo già presa qua, capito? Cioè in fondo se avesse voluto ascoltare le tue ragioni e, se avesse questo senso di amicizia, così come tu ce lo hai per lei e nei confronti della vostra amicizia, sicuramente, sareste passate sopra questa cosa. Invece già il taglio c'era il pretesto e adesso mi compare anche qui, quindi ti farà un'azione che secondo me non sarà bella. Tu la vivrai veramente come qualcosa di e in più ci sono delle pesanti interferenze, pettegolezzi, qualcuno che proprio, sta alimentando tutto questo. Non la vedo durare a lungo questa amicizia, sai? No. Anche il vedovo, denaro, è come se sai che cosa? Alla fine tutte le cose su cui magari anche in passato siete passate sopra e quindi
che vi siete lasciati alle spalle, invece verranno di nuovo tirate fuori. Cioè, a un certo punto tu non ci crederai nemmeno alle cose che sentirai e che ti dirà. Non potrai credere di sentirle uscire dalla sua bocca. Perciò ti dico, secondo me, purtroppo sarà così. Non tirerà fuori cose vecchie, cose vecchissime, che lei covava ancora. Quindi non lo so, per me non lo so, non vale la pena della tua sofferenza, capisci? Okay. Okay Mara, io ti ho risposto, vediamo adesso di rispondere a un'altra domanda. Purtroppo io guarda, vorrei premiarti per l'impegno che ci stai mettendo, ma ancora niente. Prova, non lo so, non so nemmeno io come sia possibile, perché altri hanno fatto questi passaggi con estrema facilità e sono riusciti. Quindi, boh, non so come mai, però vedi, come vedi ancora niente. Allora, rispondo a Luca. Allora Luca, una domanda: qual è quella per te più importante? Luca, nato il 17 luglio '67, vuoi sapere sulla tua patente o vuoi piuttosto sapere come stai? Perché io concedo una risposta ad una domanda. Quindi dimmi tu Luca, ehm se sei ancora qui, chiaramente, perché se non ci sei più io rispondo a qualcun altro. Mi fai sapere se sei ancora qui, mi dai una conferma e mi dici quale delle 2 domande preferisci che io ti risponda. Intanto guardo se c'è qualche altra domanda. Non mi sembra di vedere integrazioni da parte di Luca, quindi rispondo a ho visto una domanda nuova. Antonio. Antonio ci sei? Sei collegato? Vi ricordo che se non restate collegati io rispondo ad altre persone, anche perché diciamo che non è uno scambio equo, se voi mi sparate la domanda e ve ne andate e poi con calma vi venite a guardare la risposta. È giusto che abbiate, come dire, la buona creanza di restare. Quindi Antonio, ci sei? Non ci sei? Luca non ha dato cenni. Antonio, sei qui? Allora, niente, nemmeno. Allora facciamo così, va, visto che chi c'è? Alzate la mano, no, scrivetemela perché io non vedo se alzate la mano. Ditemi un po' chi è rimasto e che ha messo una domanda, che faccio prima piuttosto che chiamare e poi aspettare qui invano. Poi sicuramente sono questioni legate alle connessioni. Vediamo un po'. Oh Luca, bene, ci sei, va bene, allora ti rispondo. Sì, ma dimmi cosa. Però. Allora, io ti rispondo sulla patente, va bene, visto che non mi metti tu,
allora ti rispondo alla prima domanda, 17 luglio 67, Luca. Vediamo un po', sto aspettando che mi chiamino per riconseguire la patente, ma non mi chiamano. Beh, vediamo un pochettino. Per Luca, 17 luglio 67. Vediamo un po' la storia della patente. Ma allora, scusate, dovevo inquadrare qua. Beh, diciamo che giovane fanciulla a viaggio, quindi sembra proprio che abbiano capito l'argomento, quindi un po' di afflizione, un po' di preoccupazione, un po' di trepidazione. Vediamo come andrà. Senti, io non so perché te l'hanno tolta, ma quando ci sono i deliranti qui, o è qualcuno che ha festeggiato con un bicchiere in più, oppure ti hanno contestato qualcosa. Comunque, ehm sono qui, patente, perfetto. E Luca, sai, io ero qua che aspettavo, ma per colpa delle connessioni non mi spuntavano i tuoi messaggi. Comunque ci siamo. Allora, ora c'è tanta attesa, hai timore di averla persa e in qualche modo che nessuno si faccia avanti, è proprio scritto qui. Anche se hai aspettato con fiducia, questa attesa fiduciosa comincia a trasformarsi in un tormento. Però tranquillo perché arriva una comunicazione, una chiamata importante entro, non so, sai, generalmente la linea del futuro prossimo rientra in quelli che possono essere 15 giorni, 1 mese, massimo, a dirla tanto 1 mese e mezzo. Secondo me sarà comunque una chiamata prima delle vacanze estive. Poi è chiaro che ci saranno sicuramente delle cose che potrebbero in qualche modo darti pensiero, perché, la comunicazione arriva, l'invito a ricominciare o a presentarti ci sarà, c'è qualche cambiamento. Questo cambiamento o questa chiusura, questa cosa sicuramente ha a che fare con la situazione del passato. E quindi, magari cambia la modalità con cui dovrai fare questo riconseguire la patente, oppure, ci saranno comunque delle cose che insomma non dipenderanno da te. Ad ogni modo mi sembra proprio una cosa che, insomma si tratterà solo di trovare il modo giusto, la soluzione più adatta, più opportuna, ma vedo che c'è. Secondo me, sai, loro stessi non ti stanno chiamando o perché stanno cercando di capire il da farsi. Io non so quale sia il tuo caso, chiaramente non l'hai scritto e non è neanche necessario che tu stia lì a scriverlo in pubblico, però, probabilmente stanno cercando una soluzione. A me sembra che comunque ti chiameranno, che la soluzione, nonostante alcuni cambiamenti importanti che non dipendono da te, forse non dipendono nemmeno da loro, ma magari da alcune normative che sono cambiate nel frattempo, comunque viene trovata questa soluzione, quindi c'è la cosa, okay, c'è questa ti chiamano e c'è questa cosa della patente, però, con un handicap, non so di che tipo, però è chiaro che con Viaggio Nemica, insomma, le difficoltà non saranno poche, forse sarai sottoposto a rinnovi periodici o a verifiche, controlli. Non è una cosa cioè non ti posso dire da queste carte che tu prendi la patente e basta più. C'è, un qualcosa che ti verrà richiesto, che costerà un po' un sacrificio, o comunque che porterà a una forma di impegno. Non so come mai, però vedo questo. Di fatto c'è c'è un qualcosa
piuttosto impegnativo, con un risultato però da verificare. Quindi un po' è un nì, cioè sì, ti chiamano, per il riconseguimento vedo tutta una serie di difficoltà. Ok, benissimo. Allora, cari amici, io per questa sera vi ringrazio intanto per aver partecipato. Mi rendo conto che con le connessioni a volte si fa presto, a volte ci vuole o ci sono delle cose. Ecco, infatti, vedi, anche qua Antonio risponde che c'è solo adesso, magari cercava di rispondere già da un po'. Io vi chiedo sempre, restate, anche se magari sentire le risposte degli altri o il pippone della IL non è proprio di vostro massimo interesse, però restate perché è giusto, io vi do qualcosa gratuitamente, ve lo dono, vi chiedo in cambio di sostenermi, quindi siete lì e mi aspetto insomma che ci restiate, almeno così io posso scegliere senza dover dire vabbè adesso vediamo un altro, ok, mi raccomando. Comunque, se non avete avuto una risposta da me, potete ottenere una risposta dal Marietto mercoledì alle 18, sempre su questi canali, o altrimenti se ci tenete che sia io a darvi la risposta, torno venerdì alle 21:15, quindi i miei appuntamenti sono lunedì e venerdì su questi canali alle 21:15. E per quanto riguarda i consulti professionali, è da tutta la sera che scorre il mio numero di telefono, quindi se desiderate un colloquio con me, ricordatevi che lavoro per appuntamento, 20 € 45 minuti. Vi ringrazio tantissimo e vi auguro un buon proseguimento di serata. Alla prossima.